Siamo appena rientrai, guarda, è che ha fatto amicizia con K, con K nero tutto grande. Allora sligà al ritorno, che è stato anche a sculetto, dopo il parono la rigà. Sì, te volevi giugare sempre? C'è qualcosa che scordi in sua costita. No, mi ha detto, è il mio che vuole giugare, quindi ho detto, anche al mio dopo il sega vardai, il sega snasà, il nasetto, dopo se non tornare in rio, sta. Ti vedi, tanti cani fuori, eh? Ma il tuo miglior amico non è un cavo. Il tuo miglior amico è un pollo.